Grazie Non lo so ma io ho letto che lui faceva Max Ho letto che Max aveva chiesto fare Sindaco! Ma lo stai continuando adesso fuori quando va a spiegare per fare così regissima? Mi sono rimasto di bella qua. Eh no! Mi fa! Eh! No ma ti sei! Mi fa! Mi fa! Eh, dai, io non ho visto. Ho chiamato! Ah! Oh! Oh, bravo! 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 No, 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 no Dani, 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 Dani Mi sentiamo fuori? Mi sentiamo fuori che io non riesco Non riesco Ma riesco Essiramente Voi dove preferite fare una baccata? Mi sa che non l'ho ancora realizzato. E' vero che mi minacci. Brava Cinzia Dillero. Aumento. Alla montagna. Scusatemi, scusatemi. Cavolo, scaiti i giri. Nella montagna non fate un aumento, ma aumento. E' un'altra. Scusatemi. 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 Grazie. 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 La crimavo, mentre smarcavo, la crimavo, capisci? La crimavo, mentre smarcavo. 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 che smarcava. Assessore. Vieni qua. Fate passare, fate passare. Assessore! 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 Attaccavo. Oh, scusa. Cheva! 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 C'ho qualche gente che sono in diretta e non riesco a capire! Sto a continuare a sapere! Grazie!